Buonasera a tutti, questo era il video della Veneto Film Commission di Donato Sansone. Benvenuti alla presentazione del progetto Ininfiammabile. Qui nel panel Nicoletta Traversa e Giuseppe Ferrari di Riprese, Giovanni Dell'Olivo, direttore della Fondazione di Venezia, Luca Molinari, direttore scientifico della Fondazione M9 e Daniela Fontana, Fondazione UAV. Allora, partirei subito con un'introduzione istituzionale di Giovanni Dell'Olivo. Prego. Bene, cerchiamo di deistituzionalizzarla. Intanto è un grandissimo piacere essere in un giro di tavola dove siamo fondamentalmente tutti amici, se possiamo dire, ci conosciamo. E questa è una cosa fondamentale perché questo progetto, di cui poi Nicoletta e Beppe vi racconteranno nel dettaglio, nasce da una cooperazione, da un partenariato istituzionale che però è camminato moltissimo sulle gambe delle persone che si sono guardate e hanno capito che c'era una grandissima qualità in tutto questo. E l'idea di portare, come dire, il progetto di Riprese, che è una start-up innovativa, e quindi c'è questa grande capacità che la Fondazione di Venezia ha di sostenere la giovane imprenditoria veneziana nel senso più ampio del termine, perché nessuno di voi due è veneziano, voi siete, come dire, di importazione, quindi i veneziani più preziosi in assoluto, e di questa imprenditoria di grande qualità artistica che ha avuto un'idea, come si può dire, prometeica, cioè l'idea di riprendere tutto il materiale video, dagli albori del materiale video, qui stiamo parlando dei Patè Baby, una cosa che ricorda, come dire, il primo sguardo, no? Io quando li ho visti la prima volta gli ho detto mi ricordate Teo Angelopoulos sullo sguardo di Ulisse, l'idea di riprendere le prime immagini che su Venezia sono state fatte, le prime immagini virginali, non professionali, fatte con il Patè Baby, che potessero diventare quindi una sorta di memoria collettiva da riportare all'interno, e peraltro del Museo M9, perché c'è anche questa ricaduta di cui poi parlerà il direttore Molinari, costruendone un ulteriore elemento non solo identitario, ma anche poi di fruibilità, perché ci sono delle immagini, noi ne abbiamo viste alcune, sul Lido proprio, degli anni '20, che sono uno sguardo vergine per noi. Noi rivediamo una Venezia delle immagini sulla città, sul Veneto, noi speriamo che poi questa call abbia un eco che prenda tutto il territorio del Veneto e che restituisca, e questo è l'altro aspetto fondamentale, un'immagine e un'immagine, una memoria, un'identità di questo territorio ancora da scoprire. Quindi questo sostanziale elemento di restituzione e il sostegno alla giovane imprenditoria che così coraggiosamente è riuscita a costruire un'idea imprenditoriale, di cui poi magari ci parlerete, sulla possibilità per ciascuno di noi, per chiunque di noi abbia delle memorie video fino anche, diciamo, al VHS, di non lasciarle morire, ma di reimmetterle in un circuito che poi ve le restituisce privatamente e le può riutilizzare pubblicamente. Quindi grazie allo UAV, grazie alla Fondazione di Venezia, grazie a M9 e a Riprese, quindi diciamo, e ovviamente alla Veneto Film Commission, che è il nostro patrocinante, che ringrazio ancora moltissimo, questa iniziativa ha possibilità di vedere luce e di vedere un futuro che io spero sia molto radioso. Grazie a Giovanni Dell'Olivo che ha già sintetizzato i punti principali del progetto nel suo intervento, e passerei la parola a Luca Molinari perché è un progetto che avrà un rapporto stretto con l'M9 e che insomma conserva la memoria, ma non solo, del Novecento. Questo è, come dire, materiale di testimonianza, di racconto per immagini del Novecento. Come è entrato in contatto? Beh, diciamo che è stato intanto grazie, noi intanto ci troviamo e parliamo sempre di progetti belli, questa è una cosa importante.
È entrato perché M9 è in questo momento, ma credo anche per molto tempo ancora, l'unico museo in Italia dedicato alla storia materiale dell'Italia e degli italiani lungo il Novecento. Quindi, come dire, è il luogo naturale dove questo genere di iniziative possono arrivare, perché è un museo costruito in maniera molto contemporanea, cioè un museo che non racconta la storia del Novecento dal primo giorno del Novecento all'ultimo del secolo, ma lo racconta in maniera totalmente randomica e attraverso le vite delle persone. E questo credo che sia il modo più interessante per provare a raccontare un secolo che è ancora addosso a noi, no? Da cui tutti noi veniamo più o meno. La distanza critica è colmata dalla vicinanza delle memorie, i racconti dei nonni, i racconti dei parenti, e tutto questo in un secolo visivo come il Novecento passa attraverso il racconto per immagini, no? Questo è fondamentale. M9 è un museo che nasce senza una collezione permanente, ma come una narrazione che passa attraverso il rapporto naturale con più di 160 istituzioni in tutta Italia che ci hanno dato materiali visivi, audio, video, che sono alla base della mostra permanente e che sono soprattutto alla base di un'idea di museo pensato come una grande narrazione, dove la narrazione non è mai individuale, ma è di tante collettività di individui che si incrociano, no? Quindi era naturale che questo tipo di progetto arrivasse a M9, nel dialogo chiaramente con Fondazione di Venezia, di cui siamo parte, e con UAV, con cui collaboriamo, come dire, da lunga data, da quando M9 è partito, ma credo che sia naturale anche per il semplice fatto che, come dire, questo progetto che mira alla raccolta delle voci, come dire, di tutti, è veramente, come dire, parte del DNA e dell'identità del museo. Cioè il museo di fatto parte da queste collezioni, si nutre rinnovandole e portandole, no? Quindi io credo che il fatto di riuscire nel prossimo anno a raccogliere questi materiali, a fare in modo che a M9, a UAV, in altre sedi, tutto questo poi diventi un elemento non solamente di messa in mostra, ma anche di riflessione pubblica, credo che sia molto importante. Ragionavo prima sul fatto che in qualche modo diciamo, questo tipo di filmati sono veramente gli occhi di tutti, no? Cioè è la storia vista da una prospettiva orizzontale. Ed questa è una cosa potentissima, perché il Novecento è veramente il secolo in cui chiunque si prende lentamente il diritto di raccontare la propria storia. Cioè quello che noi oggi chiamiamo selfie in realtà parte con i filmati amatoriali di chi vuole raccontare la propria storia e che pensa che quel momento sia importante al punto da fissarlo su celluloide, no? Questo è un passaggio epocale straordinario, perché passa dalla storia ufficiale alla storia di tutti. Allora raccontare il Novecento attraverso gli occhi di tutti credo che sia una straordinaria innovazione, perché sposta l'orizzonte da una visione, diciamo, da top down a, come dire, da bottom up, completamente in maniera diversa. Quindi io credo che questa sia un'operazione importante e aggiungo l'ultima cosa, è importante perché mette a rete tante istituzioni nel paese. Come dire, questa cosa è vero, parte da Venezia, raccoglie, come dire, i materiali del territorio, però è un lancio, come dire, con un'ambizione nazionale, come l'ambizione nazionale ha M9 di essere un museo a Venezia, in Veneto, ma che racconta la storia degli italiani, e questo è molto importante. Quindi io credo che sia un'operazione importantissima, su cui ho molte speranze, aspettative come voi chiaramente, e vediamo cosa ci arriva. A quel punto poi dopo giocheremo con i materiali che si accumuleranno e che saranno anche molto legati anche alla generosità di chi avrà attenzione e vedrà in questo la possibilità di costruire un archivio degli archivi, insomma. Ecco, quindi grazie ancora, grazie a Veneto Film Commission, grazie a tutti e in bocca al lupo per questa fantastica operazione. Il progetto Riprese nasce in seno allo UAV, come studenti inizialmente. Fondazione UAV, Daniela Fontana. Sì. Io devo dire che sono un po' qui per caso, nel senso che a inizio del mese mi ha chiamato Alberto Ferlenga, di cui porto i saluti ovviamente, e mi ha detto: dovresti farmi un piacere. E io ho resistito, ma poi quando mi ha detto ma si tratta di riprese, allora mi è venuto in mente che un giorno Nicoletta mi ha telefonato, io in quel momento ero proprio in fondazione di Venezia, e mi ha detto: senti, avrei bisogno di parlarti, di chiederti un piacere e un consiglio. Allora gli ho detto: guarda, se non ti dispiace vieni qua in Fondazione di Venezia che parliamo un attimo.
lei è venuta in quel momento, diciamo, magico, ha intercettato Giovanni che stava uscendo dal suo ufficio e io le ho presentato Nicoletta, abbiamo parlato un attimo del progetto e tutto è nato lì, per cui più o meno Nicoletta aveva appena saputo di aspettare la bimba e quindi veramente mi fa piacere di essere qui oggi, di essere anche stata un po' testimone di questo progetto iniziale, perché poi Fondazione UAV, come sapete, è lo strumento di UAV nei confronti dell'esterno e ovviamente ha creduto subito in questo progetto, ma soprattutto gli spin-off sono l'anima, insomma, dei nostri studenti, ex studenti verso il futuro e nel caso particolare di Riprese sono anche la testimonianza di competenze che non sono scontate all'interno dello UA, che pochi conoscono e che sono rivolte a delle nicchie, anche nicchie di mercato, che ci fa molto piacere che vengano alla luce, che vengano portate all'attenzione di tutti, insomma. Perché al di là degli architetti che tutti conosciamo e sappiamo cosa fanno, scusami Luca, ma insomma, ci sono veramente tantissime... Sì, esatto, anche gli urbanisti. Ci sono tantissime invece altre capacità e altre competenze che noi riusciamo a tradurre e portare verso l'esterno. Quindi io veramente di cuore, a nome di tutto lo UAV, vi auguro tutta la fortuna del progetto, che sicuramente ha anche il valore di portare alla luce quello che noi siamo stati e quindi siamo adesso, e anche una testimonianza del nostro territorio, del nostro paese, vicino, lontano che sia, insomma, in modo tale da farci ricordare anche da dove siamo partiti. A volte ce lo dimentichiamo. Volevo dire una piccola cosa. Noi tre siamo architetti, ma nessuno di noi mi sembra che sia al tavolo da disegno. Questa è la dimostrazione del fatto che l'architetto ha una formazione così trasversale e umanistica, fondamentalmente umanistica, che è capace di abbracciare mondi che alla fine parlano sempre del mondo, della realtà che sta cambiando. Quindi proprio in questo la missione dell'architetto è una missione molto più vasta e universale. Mi piaceva dirlo perché siamo tre architetti che alla fine linee non le hanno viste. Certo. Grazie. Allora, arriviamo al dunque, al nucleo del progetto. Riprese è un progetto di raccolta di materiali di film di famiglia e non è l'unico, in Italia all'estero ce ne sono tanti. Tipicamente i formati raccolti sono l'8 mm, il Super 8. È la cultura, lo studio del film di famiglia è una disciplina che si è diffusa e si è sviluppata negli ultimi anni. Questa particolare campagna di raccolta è dedicata a un formato che è il Pate Baby, il 9,5. Quando Nicoletta e Beppe sono venuti a parlarmene, io gli ho detto siete pazzi, perché insomma un formato non è proprio comunissimo avere dei Pate Baby a casa, e continuo a pensarlo, però adesso ci racconterete il vostro progetto. Perché avete scelto questo formato, insomma, tutti i dettagli di questa campagna. Chi parte? Parto Nicoletta. io. Sì. Parto io semplicemente presentando Riprese per chi non lo conoscesse, innanzitutto perché Riprese appunto ha promosso o comunque proposto questo progetto. Riprese ha al cuore di tutto il suo, la sua struttura, l'idea di recupero, di digitalizzazione e di valorizzazione delle memorie audiovisive private territoriali. Noi abbiamo base a Venezia, per cui osserviamo il territorio del veneziano. E per memorie audiovisive private intendo tutti quei film realizzati dagli anni '20 in realtà ad oggi con strumenti legati al cinema amatoriale, quindi inizialmente cineprese, oggi parliamo del nostro smartphone, a dire il vero, e che hanno dei temi in comune, come ad esempio il compleanno, la festa di comunità, un matrimonio, dei viaggi. E tutte queste storie che noi tipicamente chiamiamo storie con la S minuscola
sono storie in realtà di sguardi autentici che peraltro a Venezia secondo noi sono particolarmente rilevanti, perché Venezia, un luogo, o comunque il Veneto, un luogo super filmato, che però in qualche modo recupera gli sguardi di chi lo vive e di chi in qualche modo lo attraversa nelle varie epoche. E Ininfiammabile ovviamente è un progetto quindi che nasce al cuore di Riprese. E per introdurre il progetto lascio la parola a Beppe. Grazie e buonasera. Ma dopo ci ripassiamo la parola, quindi si può. Buonasera innanzitutto e grazie per le belle parole di ciascuno. Io volevo iniziare chiarendo, diciamo, perché è stato chiesto in effetti dal direttore Chessa perché facciamo questo progetto. Prima di tutto c'è una ricorrenza tra il 2022 e il 2023, in effetti cade un centenario importante per la storia del cinema, perché alla fine del 1922, nel novembre del 22, viene lanciato sul mercato un formato cinematografico nuovo, molto interessante, adesso vi spiegherò anche perché. Viene lanciato sul mercato dai fratelli Pathé ed è un formato cinematografico che si chiama Pathé Baby, appunto, e che è destinato specificamente a un pubblico amatoriale, appunto, a un pubblico domestico, all'uso in casa. Uno dei motti più comuni, infatti, è quello che leggete su questa pubblicità. È una pubblicità di dicembre 1922, una delle prime, ed è tra l'altro uno dei materiali che conserviamo a Riprese e che vorremmo poi poter esporre nelle fasi finali del progetto, il cinema a casa propria. Una ricorrenza importante quindi, e il formato è questo che vedete qui, è particolare appunto, è largo 9,5 mm, tanti sapranno che appunto i formati cinematografici si nominano spesso anche con le loro larghezze, allora 35 mm, 8 mm, 16 mm, 9,5 mm, è molto riconoscibile perché ha una perforazione centrale, e questa non è comune nelle pellicole cinematografiche, ed è conservato, molto riconoscibile. Questa è anche una speranza, diciamo, che questo possa aiutare gli eventuali chi vorrà partecipare a questo progetto, ecco. È molto riconoscibile anche perché solitamente è conservato in queste bobine metalliche di colore nero, verniciate di nero, c'è scritto chiaramente Pathé Baby sopra. Sono piccole, il diametro è di 5 o 7 centimetri, a seconda che siano bobine da 10 o 20 metri di film. Sono pochi minuti per ciascuna di queste bobine di filmato. Perché il titolo Ininfiammabile? Anche questo è importante. Una delle ragioni fondamentali per cui questo formato cinematografico ha una larga diffusione, in Francia prima di tutto, ma poi in realtà in tutta Europa, in Regno Unito, in Italia, in Spagna, in Germania, è che appunto non è infiammabile. Non è in assoluto il primissimo formato non infiammabile, perché i fratelli Pathé già avevano presentato qualche anno prima un altro formato che però aveva avuto poco successo, ma è il primo formato non infiammabile di larga diffusione, e la ragione, o una delle ragioni principali di questo, è proprio questa rivoluzione. Non è più appunto nitrato di cellulosa, non è più infiammabile, non è esplosivo, si può usare in casa. Ecco, quindi passiamo, direi, alle fasi di progetto, se sei d'accordo, ti ripasso la parola. Grazie. Partiamo con la fase 1, una fase che in realtà ha diversi momenti. Partiamo da quella, diciamo, cruciale, la raccolta. Ininfiammabile si rivolge a privati cittadini, famiglie che conservano, magari anche a loro insaputa, perché spesso magari si ritrovano a svuotare delle vecchie cantine di parenti, eccetera,
questo tipo di materiale filmico. Ha un perimetro questa raccolta, cioè il Veneto, e ovviamente speriamo di trovare più materiale possibile. Come diceva appunto il direttore Chessa, non è detto che sia così semplice, ce lo auguriamo, non solo per l'antichità del formato, ma anche perché questo tipo di materiale comunque veniva acquistato e utilizzato da famiglie di un certo tipo, non era così comune come il Super 8, il VHS, non era ancora così democratico, però siamo sicuri che ancora c'è molto da cercare e quindi diciamo la call è rivolta veramente a tutti e a tutti coloro che in qualche modo decideranno di entrare a far parte del progetto. Avranno la possibilità di ricevere una digitalizzazione professionale gratuita per rivedere i materiali della propria famiglia e del proprio territorio. Come funziona il conferimento di questo tipo di materiale? È stato creato un avviso pubblico presente sul sito della Fondazione di Venezia. Sono stati già attivati dei punti di raccolta, cioè dei luoghi in cui le persone fisicamente possono incontrarci e portarci il proprio materiale, e dei punti di raccolta che peraltro abbiamo intenzione di continuare ad ampliare anche nel resto del Veneto, perché in questo momento sono concentrati sul veneziano. Ed infine i conferitori avranno la possibilità nel momento in cui incontreranno il progetto e doneranno le loro memorie, di far sì che questi film possano entrare all'interno di 2 archivi: l'archivio audiovisivo della memoria territoriale di Riprese e la collezione del museo M9 del Novecento. Nella fase 1 inoltre abbiamo intenzione di continuare la chiamata o comunque l'incontro con enti e archivi del territorio del Veneto, di luoghi che già conservano questi materiali e ne sono consapevoli, che magari li hanno già digitalizzati, ma la chiamata, l'incontro con loro è un modo secondo noi importante per restituire una coralità territoriale di questi sguardi, che non sono solamente appunto provenienti dal basso, dalle famiglie, ma magari provengono anche da personalità importanti che hanno appunto calpestato il territorio veneto. Seconda fase, la digitalizzazione. Nel momento in cui avremo raccolto tutto il materiale, questa fase ce la immaginiamo nel 2023, verrà catalogato, ispezionato da Riprese, pulito e digitalizzato attraverso uno scanner professionale che arriva a digitalizzare fino a 5K. La fase della valorizzazione, una fase importantissima perché può essere chiamata anche fase di restituzione. Non solo restituzione delle memorie alle famiglie conferitrici, ma anche al territorio. Finalmente il territorio si riappropria della linfa vitale della propria storia e queste valorizzazioni ce le immaginiamo in maniera veramente multiforme, da un'esposizione dei film ritrovati all'interno degli spazi del museo M9 e magari anche dei materiali correlati ad esso, nel senso al formato Patebaby 9,5, ma anche uno studio multidisciplinare su questi film. Noi collaboriamo spesso, diciamo, siamo all'interno di UAV e quindi in varie forme collaboriamo con l'università e siamo anche in collegamento con importanti docenti, e qui ne abbiamo di cinema 2 importanti, Marco Bertozzi e Carlo Montanaro, e sicuramente il loro sguardo attento, puntuale, indagatore, curioso, consapevole, può scovare
sguardi e percorsi narrativi inediti all'interno di questo materiale, ma non solo con il cinema, anche con l'architettura, riferendomi ad altri docenti ovviamente, il design, l'urbanistica, la moda. Osservare questi film attraverso un punto di vista può diventare un modo per svelare veramente dei nuovi percorsi di valorizzazione intellettuali e visivi. Nella fase 3 incontriamo un altro tassello importantissimo di Ininfiammabile che, come dire, è stato già da subito alla base del progetto, ovvero la costruzione di una rete nazionale. Grazie. Sì, infatti abbiamo pensato fin da subito che questo progetto dovesse sì essere rivolto al territorio su cui insistiamo come Riprese, però essere diciamo il più possibile aperto e inclusivo nei confronti di tante realtà che in effetti si occupano degli stessi temi, che si interrogano sulle stesse questioni, che sono già vicine, amiche rispetto a Riprese, e in alcuni casi non lo erano ancora, e siamo felici di aver anche instaurato dei rapporti nuovi, iniziato a instaurarli perlomeno in questa occasione. L'idea infatti è che per la valorizzazione in particolare, non solo ma soprattutto per la fase della valorizzazione, si possano presentare non solo i film che sono stati raccolti nella campagna di raccolta del Veneto di Riprese, ma anche patrimoni filmici in formato Patebebi che erano già stati raccolti da altri enti, da altri archivi, non solo in Veneto, quindi in tutta Italia, o che magari saranno raccolti nei prossimi mesi con progetti analoghi al nostro, anche ovviamente totalmente autonomi potenzialmente, non necessariamente diciamo sotto a Ininfiammabile. Anzi, ci sono almeno un paio di realtà, e uno di queste è presente anche qua in sala, che quando abbiamo proposto questa collaborazione ci ha detto: ma noi non abbiamo raccolto film in Patebebi nelle nostre raccolte, ma questo non è assolutamente un problema per noi, nel senso che magari sarà una cosa che succederà appunto nei prossimi mesi, e in tutti i casi sarà bello collaborare in varie forme. Ecco. Ci tenevamo anche ovviamente a elencarle queste realtà, perché è una rete bellissima, come vedete. Quindi prima di tutto abbiamo la Veneto Film Commission che ci sta ospitando oggi e che approfittiamo per ringraziare. Abbiamo l'Associazione Nazionale di cui anche noi di Riprese siamo tra l'altro tra i membri fondatori, che si chiama Reframing on Movies, Associazione Nazionale per la salvaguardia e la valorizzazione del film di famiglia e delle memorie audiovisive private. Abbiamo una serie di archivi territoriali che si occupano di film di famiglia, che fanno parte della rete di Reframing on Movies, come Cinescatti di Lab 80 Film Bergamo, Cineteca Sarda di Cagliari, Super Ottimisti di Torino, Archivio Riavolte Roma, Progetto Lo Sguardo e la Voce, Caserta Napoli. Poi abbiamo archivi nazionali che si occupano non solo ma anche di cinema amatoriale, quindi Archivio Nazionale del Cinema d'Impresa, archivi territoriali che si occupano di film di famiglia anche, come 8 mm e mezzo Livorno, la Cineteca dello Stretto Messina, le foto ritrovate Fermo, la Mediateca Digitale della Maremma Grosseto, Nuovo Cinema Rovereto Trento, Polesine Digital Memory Rovigo. E poi naturalmente archivi e enti veneziani o regionali che si occupano di cinema, non solo, però anche di alimentare il tessuto culturale del territorio. Sono realtà molto importanti che sono qui, insomma, e che in alcuni casi hanno anche al proprio interno dei fondi anche in Patebebi. Abbiamo prima di tutto quindi l'archivio Carlo Montanaro con la fabbrica del Vedere, abbiamo l'archivio progetti UAV, Microclima, l'associazione che organizza il cinema galleggiante, che forse conoscete in questi giorni a Venezia, Rete Cinema in Laguna, Venice Architecture Film Festival, Euganea Film Festival. E poi, last but not least, voi vedete anche un ultimo logo lì, è Nece Film, è una produzione cinematografica. Ne approfittiamo appunto per fare una segnalazione, perché questo è interessante, non è
per certi versi legato a Ininfiammabile, ma per altri sì, nel senso che a Venezia 79 sarà proiettato in concorso nella sezione Orizzonti cortometraggi. Questo film si intitola Manuale di cinematografia per dilettanti volume 1, non lo sapevamo fino a poche settimane fa perché è tutto segreto, ma è un film tutto composto da amici, perché il regista Federico Di Corato è un amico, la produzione anche, ed è prodotto con i materiali filmici in formato Pate Baby del fondo Augusto Gandini, che è conservato dall'Archivio Cinescatti di Bergamo, che tra l'altro è uno dei membri appunto della nostra rete. Ci sembra bello perché non l'avevamo programmato e non lo sapevamo appunto, però se volete questa è una delle possibili valorizzazioni già che un progetto come Ininfiammabile si immagina per il proprio futuro. È come se questi due progetti, Ininfiammabile e questo film, fossero un po' due lati della stessa medaglia, no? Da una parte non può esserci valorizzazione senza la conservazione e dall'altra la conservazione fine a se stessa rimane un accumulo, puro accumulo, e quindi ecco siamo felici che questo film ci sia e vi consigliamo se potete di vederlo. Sarà presentato per la stampa il 9 settembre in Sala Giardino alle ore 11. Ho dimenticato di dire, ma è molto importante, che in quella rete che avete visto, quella rete insomma si sta continuando a estendere. Ci sono molte realtà che ci hanno già informalmente confermato che vorranno partecipare, ma ancora non possiamo diciamo inserirle ufficialmente. Ce ne sono altre che speriamo di poter coinvolgere nel futuro, con alcune siamo già diciamo in relazione su questo, con altre no, ma sicuramente si estenderà. Per concludere volevamo ringraziare tanto chi diciamo ci ha accompagnati fin dall'inizio in questo percorso, quindi prima di tutto ancora deve iniziare, però ha ragione il direttore Chessa quando dice che appunto è un po' rischioso, è una sfida. Allo stesso tempo, e anche noi siamo un po' spaventati, non lo nascondo, però allo stesso tempo siamo felici per esempio che a campagna non ancora iniziata, perché ufficialmente inizia domani o stasera, adesso non abbiamo deciso esattamente qual è il gong, però abbiamo già un paio di persone che ci hanno contattati segnalandoci che loro avrebbero dei film disponibili per questa campagna, e quindi questo ovviamente non sappiamo i contenuti, non sappiamo nulla, ma speriamo appunto che sia un buon segno, ecco. Comunque dicevo, Daniela l'ha accennato a questo momento un po' magico in cui tutto è iniziato. Volevamo ringraziare quindi prima di tutto il direttore dell'Olivo e Daniela e Alberto Ferlenga che ci hanno creduto diciamo fin da subito, ci hanno dato molta fiducia e anche tantissima libertà, nel senso che in queste settimane diciamo ci siamo sentiti veramente di poter sviluppare la cosa in questi mesi come desideravamo farlo. Il direttore Molinari naturalmente e tutto il museo M9, lo staff che ci ha supportato in modo straordinario in questi mesi, tutto lo staff di Fondazione Venezia, Alessandra Gini, Paola Sartore, Marta Pettinau, lo staff di M9, Silvia Pellizzeri, Giuseppe Saccà, lo staff IUAV, in particolare Cecilia Gualazzini, e la Veneto Film Commission naturalmente, il direttore, anche Francesca Valente. Grazie veramente a tutti, grazie. Sì, prima di proprio chiudere, volevamo veramente chiudere il nostro momento mostrandovi un teaser che sta girando in questo momento nei festival cinematografici paralleli alla Mostra del Cinema, come Cinema Galleggiante e altri. Un teaser che appunto è una delle forme di comunicazione con cui stiamo cercando di, come dire, creare questa vera e propria call. Un'altra forma sono ad esempio quelle cartoline che avete nel press kit. Stiamo cercando di come dire, comunicare al fruitore e quindi anche all'utente principale veramente in vari modi che cosa deve cercare e che cosa potrà rivedere. Grazie.
Allora, grazie. Siamo stati perfettamente nei tempi, ma se ci sono domande dal pubblico sono sicuro che saremmo tutti felici di sforare di qualche minuto. C'è qualche domanda? Nessuna domanda? No, c'è una domanda, prego. È possibile far avere il microfono? Vabbè, prego. Qual è l'aspetto imprenditoriale di questo spin-off? Grazie per la domanda. Riprese si occupa in effetti di varie aree legate alla conservazione e alla valorizzazione di cinema amatoriale e non solo. E quindi ha una dimensione un po' particolare. Da una parte assomiglia a un'associazione, da una parte assomiglia di più a una start-up, a un'azienda. Forse il progetto Ininfiammabile è un po' più vicino alla prima di queste aree, sì, però in effetti noi ci occupiamo anche, non so, di digitalizzazione di archivi d'impresa, di digitalizzazione per altri enti, di digitalizzazione per privati che di solito sono imprese, ma comunque per privati che non hanno o non intenzione o non possono condividere con la comunità o comunque con noi i contenuti che conservano. Allora ecco, in quel caso siamo più un'impresa. E anche, dimenticavo, nella, diciamo, progettazione anche di valorizzazioni su archivi esistenti, lo facciamo non solo per noi, ecco, mettiamola così. Sì. Se non ci sono altre domande, vi ringrazio per essere venuti, ringrazio tutti gli intervenenti e ci vediamo domani. Trovate i programmi degli appuntamenti della Veneto Film Commission su questi tavolini. Grazie.